maria rita sodano vivi il tuo sogno vivi e respira affonda le mani il tuo sguardo lì dove la notte incontra la sua sposa luna fa la tua e fai tuo il suo desiderio nascosto immutabile sensuale e selvaggio il giorno è satullo delle tue parole ora dai spazio ai tuoi sogni ma non sognare vivi il sogno con lei tua complice ed amica muta e intrigante spettatrice dei tuoi desideri negati delle tue sensazioni su sentieri d'argento inesplorati inesplorati